Grazie a tutti Grazie a tutti Senti ma Cristo Ma due bambini dell'Asia No ma Sladimian non tanto Più che altro Cristo Non trovo il senso di fare una roba delicata Grazie a tutti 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 Oh! Aliyah! Vai Aliyah! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Yeah! Let's go! Go! мень Reverse Go! Say the same way! Go! When your fighter hierarchy Go! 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 Dai, dai, dai Bravo, bravo Dai, dai, dai Quanto fai? Si chiama Elias, quanto fai? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.